Badante padovana accusata dalla Guardia di Finanza di Pordenone di aver sottratto 600.000 euro a un'anziana e il figlio disabile investendo i soldi con la complicità di un direttore di banca, sospetti anche sulla morte dell'assistita fatta cremare senza avvertire i parenti. Autonomia dopo il vertice di ieri a Palazzo Balbi, nuovo confronto giovedì tra Zaia e il ministro Boccia, la conferenza Stato-Regioni, il governatore ottimista ma nella bozza resta il paletto delle 23 materie. A Ring ieri sera non solo il tema autonomia ma anche l'accordo di Malta sui migranti, il consigliere leghista Roberto Marcato all'attacco, vi dimostro, dice, perché è una bufala. La squadra mobile di Padova individua e denuncia il responsabile di ben 3 attentati incendiari ai danni di un imprenditore cittadino. Aperto stamane a Udine il processo a carico di Manuela Petrillo, l'assistente sanitaria trevigiana sospettata di aver finto di somministrare le vaccinazioni ad alcuni bambini tra il 2009 e il 2016, prima in Friuli e poi in Treviso. Continua inesorabilmente ad aumentare il numero di persone finite nel tunnel della ludopatia in Veneto, la battaglia dei comuni con le ordinanze anti-gioco d'azzardo. Un saluto particolare a Manuel Bortuzzo che ci trasmette tanta forza d'animo. Il capo dello Stato ha incontrato il giovane nuotatore alla cerimonia di chiusura dei centri estivi per disabili e anziani a Roma. Sentimenti universali che arrivano dal passato attualizzati per le nuove generazioni. Esordisce al Teatro Olimpico di Vicenza la rassegna teatrale La tragedia innocente, interpretata da giovanissimi attori. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, bentrovati. La prima edizione dei nostri telegiornali, la cronaca in primo piano, una storia davvero inquietante, la storia di una badante padovana accusata dalla Guardia di Finanza di Pordenone di aver sottratto tantissimi soldi in poco meno di un anno a un'anziana assistita a Sacile nel Pordenonese e anche al figlio disabile. Non solo, di aver fatto fruttare questi soldi con la complicità di un direttore di banche, e ci sono sospetti molto inquietanti anche sulla morte dell'anziana che è stata fatta cremare dalla badante senza avvertire i parenti. Aveva iniziato a prestare assistenza da un'anziana di 91 anni e dal figlio di quest'ultima affetto da disabilità psicofisica. In poco tempo era riuscita a conquistare la loro fiducia, facendo così scattare il suo piano diabolico. In poco più di 10 mesi la settantenne badante padovana ha effettuato prelievi utilizzando indebitamente il bancomat dei suoi assistiti per 652.000 euro. A far scattare le indagini della Guardia di Finanza di Pordenone una segnalazione. L'inchiesta subito accertato che la donna aveva reimpiegato autonomamente il denaro sottratto alle vittime in attività di investimento a proprio beneficio con acquisto di titoli e sottoscrizioni di polizze assicurative. Tutto avveniva nella medesima filiale di banca nel Sacilese con la complicità del direttore dello stesso istituto che non aveva segnalato anomalie assolutamente macroscopiche. Non solo, ma la badante, come se non bastasse, aveva anche tentato di acquistare un immobile di proprietà dei 2 assistiti pagando con il denaro precedentemente sottratto. La compravendita per fortuna non era andata a buon fine perché lo studio notarile, incaricato per le certificazioni nel compiere gli adempimenti antiriciclaggio, si era reso conto dell'assoluta incapacità naturale di uno dei contraenti e rifiutandosi così di formalizzare il rogito. La badante è ora indagata per i reati di circonvenzione di incapace e autoriciclaggio su richiesta della Procura di Pordenone. Nei suoi confronti è stato emesso un provvedimento di sequestro preventivo di disponibilità e valori pari a 1.200.000 euro. Indagato per favoreggiamento personale e reale anche il direttore della filiale dell'istituto di credito. Non solo, ma la Guardia di Finanza di Pordenone sta indagando anche sulla morte della 91enne. La badante ha infatti fatto cremare volontariamente il corpo dell'anziana senza richiederne autorizzazione ai familiari della stessa, motivo che pone degli inquietanti interrogativi. Lasciamo per un attimo la cronaca, questa terribile vicenda, per tornare a parlare dell'autonomia. Ieri abbiamo raccontato fin dal mattino l'incontro tra il Ministro per gli Affari Regionali Francesco Boccia e il Governatore Zaia a Venezia, un incontro definito proficuo da entrambe le parti. Ci sarà un nuovo confronto giovedì, lo ha annunciato lo stesso Zaia ieri alla conferenza Stato-Regioni. È un'autonomia che riparte, se lo chiedono in molti, certo è che le 23 materie nella bozza restano. 84 pagine e nessun passo indietro del Veneto nella nuova bozza sull'autonomia consegnata al ministro Boccia con la richiesta di tutte e 23 le materie. Non può neanche passare il principio che l'abito di uno deve andare bene a tutti. Se lavorisci un po' magari puoi sfiancartelo un po' l'abito, puoi sistemartelo, ma tu non puoi ridurre 3-4 tagli all'abito perché hai solo quello in magazzino, vuol dire che non sei un buon negozio. Per il ministro, come anche per Zaia, il numero delle materie non deve però diventare un'ideologia.
Non è importante il numero di materie, ma è importante quello che riusciamo a costruire. So che questo tema è diventato quasi un totem per alcuni, io penso che, anche perché ci sono delle materie invisibili, nel senso che sono più che altro responsabilità amministrative, no? Che cambiano di livello istituzionale. Io non ne farei una battaglia ideologica, mi interessa... Ci sono alcune che rimarranno sicuramente fuori, secondo lei? Non lo so, dipenderà dai livelli essenziali della prestazione. Zaia ha poi evidenziato come volere l'autonomia sia una responsabilità, non il contrario. Noi non stiamo lavorando, come diceva qualcuno, maldestramente per creare il paese di serie A e di serie B, non stiamo lavorando per la secessione dei ricchi, noi stiamo lavorando affinché l'autonomia diventi responsabilità. Però guardate, se c'è volontà di andare avanti noi ci siamo, se c'è volontà di tirare il freno d'emergenza del treno in continuazione, l'abbiamo già vissute tante volte queste esperienze e le affronteremo di giorno in giorno. L'autonomia, credetemi, la porteremo a casa. Secondo me, l'abbiamo dimostrato alle Olimpiadi, sarà ancora più facile, l'importante è fare 2 o 3 mosse giuste. Il ministro Boccia ha spiegato come mai le trattative si fossero poi arenate. La riforma dell'autonomia differenziata era finita nelle sabbie mobili e noi la stiamo recuperando dalle sabbie mobili e dovete darci il tempo fisico di tirar via le cose non più utilizzabili dai confronti anche costruttivi che c'erano stati, però oggettivamente se era tutto finito nelle sabbie mobili è perché c'erano stati dei rilievi che io questa mattina ho trasmesso al Presidente Zaia, che ho accolto molto favorevolmente la sua schiettezza e spero che lui abbia accolto molto favorevolmente la mia schiettezza. Queste le parole di Boccia. Allora arriverà dal governo giallorosso la tanto sospirata autonomia, ve l'abbiamo chiesto ieri nel corso dei nostri telegiornali con un sondaggio, il nostro consueto sondaggio telefonico. Allora vi facciamo vedere l'esito del sondaggio che è stato poi reso noto ieri sera a Ring intorno alle 22. Allora per voi non arriverà dal governo giallorosso per il 64,2% di voi, invece arriverà per il 35,8% di voi. Questo è l'esito finale delle tantissime telefonate che sono arrivate ieri in redazione per questo esito del sondaggio. Non si è parlato soltanto di autonomia però ieri a Ring, tanti i temi ovviamente, tra questi l'accordo di Malta sulla ridistribuzione e i rimpatri dei migranti, un accordo che secondo l'assessore regionale Roberto Marcato è una bufala, una tensione vera e propria sul tema ieri a Ring quando ha spiegato i nodi di un accordo secondo lui a metà. Sentitelo. Dovete contestarmi quello che ho detto però, non andare, è una tecnica dialettica che conosciamo tutti. La tecnica è contesta quello che ho detto, quello che ho detto è vero o falso? No, è falso perché tu dici falso, lo verificheremo, tu dici che è carta straccia questa cosa. No, lo verificheremo. Io ho detto che è su base volontaria la votazione, è vero o no? È un dato questo, bene, questo è un dato. Che riguarda solo i migranti che arrivano con l'NG, è vero oppure no? È vero? E che deve essere ratificato? È vero. E che l'accordo non partecipa la Spagna e la Grecia, è vero o no? Fronte a zero accordi. Rispondi a questo, è vero o no? Eravamo di fronte a zero accordi. Eravamo di fronte all'isolamento. Devo far parlare Baldin, onestamente tocca a Baldin, dai, dopo torniamo su quelli che... Questo, Assessore, è il primo punto di partenza. Ovviamente si faranno altri incontri sperando che aderiscano la maggior parte dei paesi, anche perché vorrei ricordare un'eredità che abbiamo ricevuto, quella del Trattato di Dublino, che non hanno fatto i 5 Stelle chiaramente. Dimmi solo se è falso quello che ti ho detto. No, è falso quello che tu dici che è carta straccia. L'unanimità di tutti i paesi, non è carta straccia, è volontario. Contestami le considerazioni che io ho fatto, contestami quelle. Ho detto il falso? Ma anche un'altra cosa, che in 14 mesi non è mai è carta straccia, la mia opinione. Vi prego, Baldin, concluda. Ha fatto un accordo. Aspetti, concluda. Io dico che in 14 mesi non è mai stato fatto nessun tipo di accordo, ok? È vero? Quanti rimpatri sono stati fatti da Salvini, cosa che aveva detto all'inizio? No, ma scusa, parlavamo dell'accordo di oggi. Però devi Scusa, lui ha parlato, ha fatto una domanda sull'accordo di oggi. Non ti ha detto quanti rimpatri ha fatto Salvini?
Questo dunque le scintille a Ring ieri. Allora restiamo in tema regione, davanti a Palazzo Ferrofini da poco più di mezz'ora è in corso una manifestazione, altro tema evidentemente, sulla questione Ater. Ci sono i sindacati che manifestano davanti a Palazzo Ferrofini anche per incontrare i consiglieri regionali e portare le cosiddette controproposte. Come sapete in questi giorni insomma siamo a ridosso delle modifiche che la Regione dovrebbe appunto attuare sulla questione dei canoni Ater. Allora vi facciamo vedere due immagini raccolte dal nostro Filippo Fois, che sta seguendo la manifestazione davanti a Palazzo Ferrofini. Questi appunto sono i sindacati, vedete le bandiere dei vari sindacati che stanno manifestando davanti a Palazzo Ferrofini. Proprio in questi minuti vi racconteremo questa sera poi come è andata. Questo è un altro tema, è un fronte caldo in regione. Adesso invece per parlare di economia e per parlare di un presidente di Confindustria Veneto che lascia anzitempo, Matteo Zoppas. Allora adesso si mette in moto il percorso per la successione. Ce ne parla Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Venezia, ci sono delle novità in casa Confindustria perché Matteo Zoppas, 45 anni, ha deciso di lasciare in anticipo la presidenza di Confindustria Veneto dopo oltre 10 anni di impegno nell'associazione per indifferibili impegni di lavoro. Questa la motivazione. È stato un percorso intenso, ha dichiarato Zoppas in una nota, pieno di soddisfazione e di importanti traguardi raggiunti insieme. L'evoluzione del contesto professionale mi induce a dedicare tempo ed energie esclusivamente alle attività aziendali. Questa è insomma la motivazione che ha portato Zoppas. Quelle di Matteo Zoppas non sono dimissioni, il presidente regionale comunque rimane in carica fino a quando i presidenti delle territoriali individueranno il candidato per il nuovo mandato e così eleggeranno il nuovo presidente della Federazione Regionale degli Industriali. La comunicazione è stata fatta al Consiglio di Presidenza che gestirà questo periodo di transizione e il Consiglio ha riferito sempre in una nota prendendone atto unanimamente ringraziando il Presidente per l'impegno e la passione con cui ha condotto la Federazione Regionale. Zoppas, d'intesa con i presidenti dunque delle associazioni territoriali, convocherà a breve un Consiglio per poi definire il percorso di rinnovo. Da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Adesso parliamo di cronaca giudiziaria perché si è aperto stamani davanti al Tribunale di Udine in composizione collegiale il processo a carico dell'assistente sanitaria trevigiana Manuela Petrillo, sospettata di aver finto di somministrare le vaccinazioni ad alcuni bambini tra il 2009 e il 2016, prima nel Medio Friuli a Codroipo, San Daniele e Udine, poi nell'ULS 2 di Treviso. La donna è accusata di peculato, omissione di atti d'ufficio e falsità in certificati. L'udienza chiamata per l'ammissione delle prove è stata tenuta da un collegio non titolare e per questo subito rinviata al 15 di ottobre. In aula hanno chiesto di costituirsi parte civile una associazione di consumatori e altre 3 famiglie, oltre a quelle già presentatesi in udienza preliminare. Una notizia di cronaca dell'ultima ora da Padova, purtroppo è la notizia di una tragica scomparsa sulle strade. Un ciclista infatti è morto lungo la statale Adriatica in località Stanghella nel Padovano poco fa in un incidente che ha visto coinvolto un mezzo pesante. A causa del sinistro la statale Adriatica è stata temporaneamente chiusa e successivamente riaperta, regolamentata, rende noto l'ANAS, con il senso unico alternato. Quindi purtroppo una tragedia di poco fa lungo la strada a Padova, e a Padova noi andiamo adesso per parlare con la nostra Valentina Visentin che ci parla dell'inchiesta della squadra mobile di Padova appunto che ha scoperto il responsabile di alcuni attacchi incendiari. Valentina. Sì, buongiorno da Padova. C'è un indagato, un italiano iscritto nel registro degli indagati per 3 attentati ai danni della società edile Gallo Road e dal suo presidente Filippo Mattei. L'uomo, secondo l'accusa, sarebbe colpevole dei reati di incendio doloso e di estorsione. La squadra mobile ha iniziato le indagini un anno fa dopo un incendio che si era verificato nella zona industriale di Veggiano. In quel caso 2 camion e un Caterpillar erano stati dati alle fiamme. In precedenza il presidente della
Gallo Road era stato vittima di altri 2 attentati ai suoi danni con un petardo esploso nel cortile della sua abitazione di Padova. Le indagini, appunto, dicevamo, sono durate un anno e gli agenti, per arrivare al presunto colpevole, hanno chiesto informazioni sull'impresa di costruzioni e sul suo titolare, con l'obiettivo di verificare eventuali nemici. Dopo l'anno di indagine, appunto, l'indagato è un italiano. Al momento il titolare dell'impresa, Filippo Mazzei, non ha voluto rilasciare alcun commento sui fatti. Da Padova per il momento è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie a Valentina Visentini, un saluto particolare a Manuel Bortuzzo che ci trasmette tanta forza d'anima. Sono le parole del Capo dello Stato Sergio Mattarella, che ha incontrato ieri il nuotatore 19enne alla cerimonia di chiusura dei centri estivi per disabili e anziani ospitati nella tenuta presidenziale di Castel Porziano. Dunque questo incontro importante per il ragazzo proprio nel giorno in cui, e l'abbiamo raccontato ieri, per gli aggressori del 19enne è stata chiesta una condanna a 20 anni di reclusione da parte della Procura di Roma per l'attentato della notte tra il 2 e il 3 febbraio, lo ricorderete, a Roma. Nuovo furto al centro ingrosso Cina, siamo di nuovo a Padova, rubati 10.000 euro da un negozio. Ancora il centro ingrosso Cina di Corso Stati Uniti nel mirino dei ladri. Domenica notte le volanti della polizia sono state allertate dai titolari di 2 negozi, le cui vetrine erano state infrante. Si tratta di negozi di abbigliamento. Nel primo esercizio commerciale i banditi non sono riusciti a rubare nulla, nel secondo invece sono entrati e hanno portato via 10.000 euro dal fondo cassa. Gli agenti indagano per dare un nome e cognome ai malviventi. La zona industriale da fine agosto è stata spesso bersaglio di furti e danni di attività, ristoranti o bar, soprattutto all'interno dell'area commerciale cinese, colpita anche la scorsa settimana. E incidente questa mattina in centro a Treviso, un bus ha urtato un pedone, nessuna conseguenza grave fortunatamente per il ferito, ma il traffico è andato temporaneamente in tilt per gran parte della mattinata. Un autobus ha investito un pedone, è accaduto questa mattina in Viale De Gasperi di fronte al Genio Civile. Fortunatamente la persona coinvolta è rimasta solo ferita leggermente. Sul posto sono arrivati gli uomini del SUMI 118 che l'hanno trasportata all'ospedale di Treviso per essere medicata. Pesanti invece le ripercussioni sul traffico. L'incidente ha provocato il blocco totale degli autobus, compresi i bus scambiatori degli studenti. In pochissimo tempo si sono formate lunghe code di auto e bus. La viabilità è rimasta congestionata per quasi l'intera mattinata. Prima di separarci per la pubblicità vi faccio vedere un'immagine dei vigili del fuoco appena giunta. Purtroppo si parla di ricerche finite con esito tragico. Un uomo che è stato, un signore che è stato trovato morto vicino a un fossato, vicino a casa del confine tra Treviso e Venezia, in via Livenza, San Stino di Livenza. Questo signore mancava di casa ormai da 2 giorni, erano iniziate le ricerche e purtroppo l'esito, come vedete, è stato tragico e drammatico, probabilmente un incidente, insomma, deve essere scivolato, ma è ancora da accertare la causa del decesso dell'uomo che mancava di casa da 2 giorni. Adesso pochi istanti di pubblicità. Rieccoci in studio in diretta alla prima edizione del nostro telegiornale per parlare della piaga della ludopatia che purtroppo vede aumentare il numero di persone nel tunnel del gioco d'azzardo. I comuni allora cercano di contrastare questa piaga con le ordinanze anti-gioco d'azzardo. Sono in costante e continuo aumento i dati che riguardano le ludopatie. Nel 2015 in Veneto si registravano 1.761 casi, saliti a 1.903 nel 2018. Trend simile anche nella Marca, dove dai 310 soggetti trattati dall'ULSS nel 2015 si è passati a 354 nel 2018, mentre nei primi 6 mesi del 2019 le persone prese in cura sono già 243. Le fasce d'età maggiormente interessate, quelle dai 45 ai 59 anni e quella degli ultra 65 anni. Dati che spingono i comuni del Trevigiano ad operare su 2 fronti, quello della prevenzione e delle ordinanze. Disciplinare quegli aspetti tipo le distanze, tipo gli orari di apertura che sono importanti per cercare di contenere questo fenomeno, ma anche tutta la parte della prevenzione, dell'informazione. Ordinanze che in passato però sono state oggetto di ricorsi, anche in tal senso l'Associazione dei Comuni della Marca sta intervenendo.
predisporre degli schemi di regolamento e di ordinanza che siano poi uniformi su tutto il territorio e che tengono conto anche dell'orientamento giurisprudenziale, cioè di quello che i giudici hanno deciso in casi nei quali sono stati impugnati questi regolamenti. Finora, ed è un esempio eclatante è quello del comune di Montebelluna, questi ricorsi sono stati puntualmente respinti. Se da un lato ci sono i comuni con gli strumenti a loro disposizione, dall'altra ci sono i servizi per le dipendenze delle ULSS. I servizi sono lì perché sono al servizio e quindi per aiutare anche a dipanare situazioni ambigue. Stiamo avviando anche un sito web sul quale ci sarà una parte proprio dedicata alle famiglie. Ripresa a pieno regime l'attività della Banca degli Occhi di Mestre dopo il clamoroso furto di sofisticatissime strumentazioni mediche avvenuto con un raid nel marzo scorso a Mestre. Quello messo a segno alle 4 di una notte di fine marzo era stato un colpo durissimo per la Banca degli Occhi del Veneto, prima banca in Europa per numero di cornee raccolte e distribuite. Il furto, con tutta probabilità su commissione, di strumenti medici all'avanguardia per la cura di malattie rare degli occhi e i danni alla struttura, avevano fatto lievitare il conto a circa 700.000 euro. Ma ora le scrivanie desolatamente vuote negli ambulatori di Mestre, che ospitano mediamente 6.000 pazienti all'anno, sono solo un ricordo. Gli ambulatori, che si trovano nell'area dell'ospedale dell'Angelo, hanno ripreso a pieno la propria attività. È ripresa a pieno regime, e però abbiamo anche l'ambizione di dire che stiamo lavorando di più e meglio. Di più e meglio per due ragioni. Primo, il fatto di dover ricominciare da zero ci ha permesso di ripensare alla riorganizzazione dei flussi e della struttura. Secondo, perché la generosità dei cittadini e il fatto di aver lavorato bene in questi anni ci ha permesso, con l'aiuto dell'amministrazione pubblica e delle aziende, di ripristinare una struttura qualitativamente migliore a quella che c'era prima. Un'attività migliore anche per la solidarietà che immediatamente si era manifestata per una struttura tra l'altro premiata nel 2005 con la medaglia d'oro al merito della sanità pubblica da parte del Presidente della Repubblica Ciampi e del Ministro alla Salute Sirchia. Abbiamo avuto molte testimonianze e anche donazioni spontanee che ci hanno veramente sorpreso. Questo è un centro di eccellenza a livello nazionale. Questo è un centro di riferimento che vede pazienti mandati da tutta Italia, in effetti sì. Altri fondi a favore degli ambulatori appena rinnovati della Fondazione Banca degli Occhi arriveranno dalla partita benefica di calcio tra le squadre degli ingegneri di Venezia e i giornalisti TV Pressing, in programma alle 17 di sabato allo stadio Valmarana di Mira. Il teatro adesso all'Olimpico di Vicenza, una rassegna teatrale che vede sul palcoscenico attori molto giovani ma di grande talento. C'è un'altra cosa, sappiamo che secondo me la volta di libertà non dà l'esempio più di voi stessi. È la prima volta che Johnny, il nostro insegnante, ci ha comunicato che avremmo avuto l'onore di recitare all'Olimpico. Eravamo tutti sbalorditi, senza parole, perché proporre questa cosa di ragazzi della nostra età è davvero pazzesca. Il Teatro Olimpico apre ai giovani, di più spalanca loro la porta del palcoscenico per la prima volta, ospitando un intero ciclo di tragedie classiche fatte da ragazzi per i ragazzi. Si comincia domenica prossima con Apologia di Socrate, La verità è come l'acqua. Attualizzare i sentimenti e i valori senza tempo delle tragedie classiche è già per i giovani una grande sfida, ma viverli e farli rivivere sul palco dell'Olimpico è una prova di grande responsabilità. Noi giovani siamo ormai abituati con queste nuove tecnologie, soprattutto al cinema, alle serie televisive, e ci dimentichiamo dell'importanza e della potenza del teatro, perché al cinema abbiamo uno schermo che ci separano, invece nel teatro siamo lì. Viviamo le emozioni nello stesso momento in cui l'attore stesso le vive e in cui il pubblico le vive, per cui è un collegamento molto più forte che crea una potenza veramente incredibile. La cosa più difficile nell'interpretare i difensori di Socrate è riuscire a dare l'idea di qualcosa di, per così dire, antico, ma in un contesto moderno. Non siamo abituati ad affrontare temi, noi bambini, come la politica, come la verità. La verità è un concetto molto ampio e affrontarlo così a viso aperto è molto difficile. In questo caso è stato fatto non qualcosa, una cosa grandissima per i giovani.
dando loro la possibilità di esibirsi con la stessa dignità con cui fanno i grandi dello spettacolo, perché non è montare su un palcoscenico, è montare un palcoscenico che è quasi un tempio, è mettere in moto una macchina di tecnici, di luci, di audio, che ci stanno trattando come trattano i professionisti, i grandi del teatro, e questo come dire, è un pensiero grande. Complimenti davvero a questi ragazzi. Siamo in chiusura, vi ricordo le 13, fra pochissimo parleremo di sanità e avremo con noi fra gli altri il direttore generale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, Francesco Benazzi, le tante novità dell'ULSS 2 delle prossime settimane e dei prossimi mesi, quindi da non perdere questa puntata, come non è da non perdere la puntata di questa sera di 20 e 10. Avremo con noi ospite l'ex sindaco di Treviso Giovanni Manildo, anche per lui appunto la prospettiva dei prossimi mesi, se ne sta un po' già parlando in queste settimane. Adesso vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Bentrovati al meteo. Tempo via via più stabile dopo il passaggio perturbato di inizio settimana. La pressione infatti torna ad aumentare. Vediamo il dettaglio di martedì 24 settembre. Sul Veneto sarà asciutto e soleggiato dappertutto, piogge dunque in cessazione. Il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature sostanzialmente stazionarie, minime tra i 10 e i 17 gradi, massime comprese invece tra 23 e 24 gradi. Situazione simile anche sul Friuli Venezia Giulia, con ampio soleggiamento su tutti i settori, qualche addensamento solamente sulle aree costiere al mattino, ma senza ulteriori conseguenze. Temperature invariate, minime tra 14 e 17 gradi, massime oscillanti invece tra i 22 e i 24 gradi circa. E torna ad essere buono il tempo anche sul Trentino Alto Adige, il cielo sarà al massimo poco nuvoloso, qualche foschia mattutina sulle vallate alpine. Temperature minime sui 12 gradi, massime in lieve aumento tra 24 e 25 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.